Benvenuti in questo nuovo video Giochiamo a Rocket League Dopo un sacco di tempo Non lo so bene perchè ho pensato ci sta a fare un video 2 contro 2 su Rocket League Ci sta? La conferma che sappiamo tutti che è campionessa mondiale del gioco Ho la medaglia e ti confesa qui dietro Marce e Mark dove Marce sa giocare bene Marce no Quindi credo che i team saranno abbastanza bilanciati Mi sono molto curioso Fateci sapere se vi piace l'idea di Rocket League Perchè ho visto che ci sono delle unità molto particolari Volevo partire da una cosa normale e poi andare Andiamo Aspetta Steph Io ti voglio mutare Perchè mi sento e sento te Non so come si fa mi dispiace Ragazzi non mi ricordo i tasti A me li ha detto Se li ho tutti modificati Ma sto gioco è cambiato rispetto all'ultima volta che ho giocato Adatto ho avuto la stessa sensazione Come si seguiva la palla ragazzi Con la visuale E triangolo Ma porca raga Non so più giocare Bossa è più magnifico Grazie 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 Steph Apprezzo che stai apprezzando Brava 1 a 0 1 a 0 Spera che è un po' saltellato ovunque Ci provo Parata Che schifo Bravissimo di Mark Ho distrutto uno La mia vita è finita No Marco No Marco Marco l'hai nozzo Va bene dai fai niente Non ti preoccupare Bene sto rientrando Mi aveva anche il risposto Ba me la gestisco easy Vincolo da sola Ragione L'ho colpita verso la nostra porta Ho notato No bueno Però l'ho colpita Opla La risciata Stai indietro Quando Quando ce n'è uno su Stai dietro Eh ma lui è forte Ma hai fatto pure Fede attenzione Hai visto che bel tiro Però la parano Però è un bel tiro La piazza Non ci credo Ritira Vai Marci Ok Eh se fa Ok Meno male non è riuscito Un bel tiro Marco no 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 Importa Importa Vai Fede Va bene va bene No no va bene va bene Puoi far gol Puoi far gol Eh no Il gol è sempre stato Un gran problema per me Maddo Stef Fede ci stai al centro? Sì L'ho mancata Scusami Vai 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 C'è la palla Va bene Brava E fuori Oh Che stavamo si importa Bello Stai a cross Bel gol però eh Grande Marci Bello E c'è anche l'ultimo Mi piace Mi sembrava lo stesso Forse sì Vai tu Col boost Fede Buono Mi stavo ridimenticando Con il boost Comunque Non mi piace Vai Marci è tua Forse non ci arriva in tempo Sì ci arriva Bravo Marci Ci sta Si può pareggiare 50 secondi per pareggiarla Da Marci Dai È possibile Sono successo Ste cose Vai Parami Ricorda Marco Prendi lato Dove sei? Sono indietro Dove sei? Vero Ti prego L'hai imparata Voglio di tirare Ti metto in mezzo Lasciami il mio momento Ce ne sono 20 secondi Fammi fa un call Vai E dietro Ti avevo visto bene Vai ti lascio Sì Marci Stavolta non ho fatto nulla Veramente faticosa Cavolo si è faticoso Sto gioco Comunque Marci non so se hai apprezzato La copertura alta e basso Dai ci sta Dai 1 a 0 Va bene Sto facendo i balletti Ti sono piaciuti Sì sei molto brava Grazie Devo dire A ballare Come ti posso buttare Mannaggia gioco Silenziale Silenziale Oh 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 Non mi riferisco Adesso Ferre la vince da sola Porca miseria Non ho di nuovo la mia voce It's time Meno male Eh sì Bello Bello però Va bene D'Amato Va bene Non devo volare Tu Amaro Ma che ne importa No Non è in porto Ok Non farti superare Mamma La piazza Stavo per dirti Hai fatto tutto gol Anche lui non mi ha fatto Il cambiottimo È vero ancora Non bisogna cambiare le cose Però Marci che sta a fare le mostre Eh in realtà non mi ricordo molto Come si gioca Io non ho mai imparato a volare Quindi Oh che fortuna No vabbè Non ci credo No vabbè L'hai visto? L'ho fatto io L'hai visto? L'hai visto? Guarda Guarda Il fatto è che è una talenta Mi ha driblato È incredibile Guarda Non c'è Non mi ricordo più come si fa il volo up Dimmi che si autocrossa sta palla Era troppo alta Se mi spieghi come si vola ci provo No no Bene non è una roba che spieghi in due minuti in sto gioco E qual è il tasto scusami? E tu salti poi impegni l'auto e poi premi il turbo È la combo delle tre cose Salto Dai si può paleggiare Marcolino Ok Ok Ma cosa sto facendo? Sto giocando peggio? Secondo me c'è il primo Vai che è buona Eh Cioè stai più magnifico che è buffon Vai Riesco a fare il tiro della vita? È tua? Prendila È tutto un palo nella mia vita Doppio palo Mannaggia Meno male che ha sbagliato Pallo? Eh non so Quasi Tilo puoi fare Te la rimetti in mezzo Eh c'era lui E tu a marci? Ripreso Sapevo che non doveva fare lo sto rischio Vai Vai Ci sta Ci sta Va bene Va bene Va bene lo stesso Ragazzi Mi ricordavo Fosse tre Tino Rocket League Ma non mi ricordavo così tanto No no Io me lo ricordavo Per quello non lo gioco Vai Demark Non farmi superare Fai il colpo incredibile C'è un bus Devo stare fermo Ero fermo Vediamo ti guardo Due gol su tre Feri e Niki Stop Chiamata anche Feri e Queen In un altro gioco Vai Eh non ho bus Lo puoi fare Feri togliti Eh mi tolgo però Palo vero È una mia vita Un palo Crossati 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 No Ho sbagliato Tosto Ok Eh vabbè Non potevo bene È impossibile Prenderla purtroppo Ah no ci sta Bello Ci sta ci sta dai Tanto difficile Tanto raga Per me Niente Sono la palla Bello Bravo Lasciate Un minuto Un minuto Un minuto Sto provato Dunque Difficilissimo Perché fareste mosse rischiose No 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 Marco vai buttala No E ha fatto la parte della vita E' tua No Mamma mia Ha salvato il gol del pareggio Sì Dai No odio Mark Yes Un secondo Va bene Un secondo Porca miseria Difficile Match settings Allora vi voglio farlo vedere La gravità La palla gigante Le cose strane Eh L'earthseeker Marci mi ha giocato il seeker Non me lo ricordo Però penso È quella dove la palla va Solo in porta Ah sì Ok Ok Bisogna stare solo A parare Che facciamo Blu Ok Quindi fare Dobbiamo stare solo A parare Non bisogna andare In seguire la palla Perché la palla va a segnare da sola No che ansia Allora praticamente Guarda Io adesso la tocco piano piano E la palla va dritta in porta Ah Capito Ah bello Ok ok Non so giocare Però questa modalità Ciao Marco Ok Ok Sì Non è per niente banale È stradivertente Come modalità Brava Va troppo alta questa Quindi non è il senso di ruba cuori È attira i cuori Questa è troppo alta Non pretendere che io faccia una roba del genere Sì Mi devo abituare Devo pensare che Ferre non la prende E far tutto per prenderlo lo stesso Io facevo i tornei in live di questa modalità È bellissima sta roba È bellina Cioè se la sei giocare è bellina però Sta faiuto Bene Questo è difficile per loro Bravissimo Ho fatto una parata incredibile Sì visto È perché Mark Mark ha imparato a volare Io no E salto Inclini E dai Non è così facile però C'è No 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 Me li avete già spiegati i tasti Il problema è riuscirci Ok devono dare loro ai calci Vado io Vado io Ok ho volato ma non nella direzione giusta Alta Aiuto Ok Dai Marci Bello Mi ero incastrato E qua Uguale a quello che è successo a noi In realtà Molto uguale Ho fatto il nabbo Allora io avevo una tecnica Per fare il calcio d'inizio Ma non mi ricordo più molto bene Tipo così Perché poi si solleva E curva Vedi Eh vabbè Ho provato Un po' troppo C'ha le tecniche Da profitto Eh in retromarci Vedi Colpisci leggermente l'atto E usa la cosa qua Per impennarsi Parlo anche te DeMarc Eh No sono io qua Tranquillo Allora Vediamo se Scara non funziona più adesso Eh no Perché l'hai Alzata Devi tenerla a raso terra E si alza dalla curva Ma Fede Riki Ha un talento Non lo so Non lo chiamerei talento Non esagererei In metà 2 Evidentemente sto portata Dove gli angeli non arrivano Ferini che arriva Cos'è? Era un girettino Sium All'ultimo E questo è bello L'incrocio eh Eh Troppo difficile Vanno in vantaggio Si vince a 7 Questa modalità A 7 Ok A 7 Vanno in vantaggio Vanno in vantaggio Vado io Marco Tiro la canonata Non è vero Ho fatto una schifezza Attenzione che rischio Salvata salvata La piazza Nooo E segna Eh Marco Stanno andando molto fin tilt Vi vorrei per vedere cosa diventa Perché praticamente Se dura troppo Un round La palla accelera Arriva tipo a 250 km orari Bello Però bisogna Ma è difficile Perché le devi parare sempre perfette Si Come curva Ok bellissimo Alta Ma già ora è più veloce Guarda Ora è molto veloce raga Ora è velocissima effettivamente Uh Vedi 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 Questa aveva parata Era troppo Era una cannonata infatti Era troppo Era quasi Alla velocità dopo Vedete 150 157 E' buona Vediamogli quanto non l'ho preso Uff Mamma mia 6 a 2 E' straordinario E' straordinario E' questa Attenzione La marcia ce la fai? Eh colpa mia Scusate Sono arrivati a 7 Un po' triste Ho tirato una scattata Cramorosa Non sapevo più dove ero A 1 1 1 Kilometri orari Ci sta Bello Ma ci va La palla dall'altra Bella bella Ci fermiamo Spero vi sia piaciuto il video Nel caso proviamo qualche malità Per ti parare No Finiti così A me è proprio in sacco La rifarei volentieri questa Ci vediamo Nel prossimo video Ciao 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 Ciao!